Con la nuova sentenza numero 131/2022, la Corte Costituzionale ha dichiarato illegittimo l'articolo 262,1 del Codice Civile, nella parte in cui prevede che il figlio assuma automaticamente il cognome paterno. E questo sia per i figli nati in costanza di matrimonio, come pure per i figli di genitori non coniugati e per i figli adottivi. Pertanto, ogni bambino che nascerà d'ora in poi assumerà per legge il cognome di entrambi i genitori. Solo con l'attribuzione di entrambi i cognomi al proprio figlio viene rispettata l'uguaglianza e la pari dignità dei genitori. Sarà poi necessario, come sollecitato dalla Corte Costituzionale, un intervento urgente del legislatore al fine di impedire che l'attribuzione del doppio cognome comporti, nel succedersi delle generazioni, un meccanismo moltiplicatore che sarebbe lesivo della funzione identitaria del cognome. Il Comune di Milano ha predisposto quindi un modulo che deve essere sottoscritto dai due genitori anche se coniugati, nel quale la coppia può scegliere se dare prima il cognome materno o prima quello paterno, oppure può scegliere se dare il solo cognome paterno o il solo cognome materno. Qualora in famiglia vi sia già un altro figlio con un solo cognome, i genitori possono fare un ricorso al prefetto per chiedere l'aggiunta del secondo cognome.